grande Denzel Washington, grande Denzel, ma mi lusinghi, ci lusinghi a noi interisti, grande Denzel questo è un club, è un club fantastico, non me ne voglio andare, ha detto Denzel, hai capito? però a parte che ancora come calciatore non ti ho nemmeno inquadrato, tu pensi a Denzel però grazie, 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 stasera gioca la nazionale, ma io spero che sono in una cena spero che fanno vedere qualcosa, ma che cazzo me ne frega, speriamo che finisce a ciulinciuletto poi anche, che cazzo me ne frega, io sono invitato e devo andare a una cena, il profumino stelle, quindi riusciamo a battere la Macedonia? Non ne siamo convinti? Ancora no? Forse? Speriamo, speriamo, grazie Denzel Washington, grazie Denzel